La barriera prova a guadagnare qualche metro Subito Caldi per le emozioni di questo match La casa che ci stanno seguendo, solo una cosa però ragazzi Non muovetevi, non muovetevi Il grande calcio ve lo portiamo noi direttamente a casa vostra Pana ai rughe Ha lasciato partire una lineata terrificante dagli stanti impossibili C'è il tiro di Ronaldo, ballo e gol C'è il tiro di Messi e c'è il gol di Leo Messi Un più giro del cuore che merita di essere vinta e di vita Per cui è avuto a fare la buona Numero di Leo Messi Occhio a Messi che è solo e c'è il gol E non poteva mancare il gol di CR7 E' un'occasione davvero troppo importante per lasciarsela più dire Non la so sprecata Niente da fare qui per il portiere La barriera prova a guadagnare qualche metro L'abito non se ne accorge E c'è il gol Questo è il tre del gol Palla che si è un tirato sotto l'altra metà Impossibile per il portiere alzato Colpisce al volo Occhio a Cristiano Possibilità per Messi, attenzione Grande giocata Che è quel sete può contare sull'aiuto dei compagni Occhio a Cristiano Occhio a Giolli di Messi Occhio a Giolli di Messi Colpisce la traversa Possibilità per Messi, attenzione Tra ora con Poggiere Cristiano E non poteva mancare Il gol di CR7 Hanno tentato di spattare del pallone Ma non ci sono vinti La rete è stata una logica funzione Portiere che blocco Ha vinto partire il tiro Lì era pronto Messi Si deve il marcatore Possibilità per Messi Inversione Tre e bene E non poteva mancare Il gol di CR7 E non poteva mancare